Grazie a tutti E allora guarda dove stiamo, guarda che roba Spettacolare in quel di Perugia dopo aver registrato il dub a Mr. Joint dopo un seratone ieri a Pila E tra poco andiamo a Nocera Umbra Già dovremmo stare a Nocera Umbra Mini-tour, mini-Umbria-tour, Tsunami Massive in la cantina Fenom, Big Trip, siamo qua a presentarci e a ringraziare tutti gli amici che ci hanno voluto in questa trasferta Umbra Tsunami Massive nasce da due anni e mezzo, ha già l'attivo un album, adesso tocca a noi Stiamo in fase... La cercate su Youtube, su iTunes, dove pare, cliccate Comprate, insomma vendiamo pure Adesso siamo in produzione con un nuovo album Non c'è mai tempo, è uscito adesso il video, andate a vedere Tsunami Massive, non c'è mai tempo Facile Facile, poi tra un po' esce l'altro feat, lo diciamo? No, no, lo diciamo perché non è sicuro, quindi la cosa è sicura E poi a fine ottobre, nuovo album, sempre dal titolo Non c'è mai tempo Quindi state sintonizzati, ci trovate su Facebook, su Youtube, Tsunami Massive con la S Lo diciamo, ogni tanto qualcuno si discorda che è con la Z Tsunami Massive con la S, ci trovate online, è bella regà, fatevi riconoscere nelle serate che ci facciamo una birretta tutti insieme Blias! Big up! In attesa della domenica, non c'è mai tempo, no, non c'è mai tempo Se ti rilassi, poi non ci stai dentro Non c'è mai tempo, no, non c'è mai tempo Non è mai, sempre di fretta, mai fermo un momento Prima ti chiamano, devi scappare qua Poi che Whatsappano, devi...